Zingaro, voglio vivere come te. Siamo a bordo della Shingano Bike con l'assistenza praticamente a zero e stiamo andando a testare, a scoprire dei percorsi su Amiles. Attenzione ragazzo, volevo quasi quasi farti vedere come si arriva al sentiero di Ponticelli, visto che giustamente non l'avevo spiegato bene, quindi molti non hanno capito. Allora, esci l'area camper, giri a sinistra, passi il sottopasso, vedi dove siamo? E questa è la classica strada che porta in paese. Sinistra, vedi la chiesa. Giri a destra qua. Ok, ho rimappato la centralina perché si vede, avevo messo mani nell'app, non andava più un cazzo in salita. Adesso andiamo. Oh là, ora è tutta un'altra roba. Comunque, arrivi. Riva Secca. Ciao Fufi! Grande Fufi. Tanto ripida in bici è impegnativo, te lo dico subito, molto impegnativo in bici. I borghetti qui dentro sono di una bellezza unica, ma noi dobbiamo proseguire. Sinistra. Ascoltami bene ragazzo, arrivato a questo bivio dove da una parte c'è questa bellissima casetta, dall'altra senti il rumore di ruscello, da quest'altra ancora c'è il cartello che ti manda nella direzione opposta per fare l'anello della Croera e da sta parte c'è il pisello disegnato per terra. Entra pertanto nel percorso sterrato, adesso non so come mi sentirai perché ho messo il casco. Qui gira a sinistra e mantieni sempre la sinistra, perché spettacolo Italia. Questo è il Veneto, Italia, hai capito? Qua un altro bivio, tu tieni sempre la sinistra ragazzo. Segui il ruscello, se c'è il percorso dei ponticelli. I ponticelli sarà inter ruscello, noi in montagna, Primo ponticello, bello. Hop, salite, raffica. Oddio, qua è impennata praticamente. Guarda in fondo come arrampicano, cioè renditi conto, cazzo, cioè, non è che esagero io. Che posti ragazzi, vai come arrampica queste ruote, posti fantastici, ma è ripidino. Hop, cazzo, sei ripido. Grande Shingano, letteralmente stonfo. Questa la dedico a chi dice che in e-bike non si fa fatica, perché in tutti i canali YouTube di e-bike c'è sempre il commento sotto, è il motorino, il motorino sto cazzo. Benvenuto nel paradiso di Segusino. Mi ero fermato 10 metri prima dell'arrivo, porca miseria. Benvenuto nel paradiso di Stramare, c'eravamo già stati, guardati le vecchie puntine. E ora proseguiamo in direzione Milies. Io direi che dato conosciamo già bene Stramare, perdonami se sono ancora un po' affanato ma l'ho fatta tutta pestando, e direi che ci fermiamo qui nel ristorante dove ci eravamo fermati con Alessia, il ristorante Serena Panchina del Cemento, a bere un po' di acqua e magnesio e potassio, un pacchetto di Fonzi, dopodiché si prosegue. Io mi sono rifocillato, ma forse non tutti si sono accorti che pure sembrando a settembre o forse ottobre, questa è una giornata a dir poco estiva. A parte la vagina ben si intenda, ma cosa c'è di più bello della bici? Sì, aspetta che ti metto al corrente di quello che sto facendo. Allora, non ho la minima idea di dove sto andando, perlomeno non ho le idee molto chiare. Però per arrivare fin qui, e dopo vedremo dove arriverò, magari arrivo in posti fighi, ho passato, anzi io e la Shingano Bike, abbiamo passato il centro di Stramare, quindi appena arrivi a Stramare, che a sinistra hai quel ristorantino dove mi sono fermato io, ossia a Panchina de Pietra, te continui sempre dritto sulla strada asfaltata. Arrivato a questo tornante, seguo per questi due anelli a me sconosciuti, anello della Croera e anello del Frontal. Worn out
drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Oh, ne mancherà ancora, ma guarda che siamo tanto altini, guarda basso. Ora qua Pareti non sono riusciti a completare la scritta Cucciolo e... no, perché non ha l'accento, quindi Cucciolo e la mia vita. Ma Cucciolo e la mia vita cosa? Cucciolo e la mia vita sono andati a prendere il pane, sono andati a pagare la bolletta dell'Enel, cioè Cucciolo e la mia vita cosa? Cioè ci lasciano con sta suspense, ti credo che dopo viviamo... Vabbè, curati, minchia, è la strada che abbiamo fatto in salita. Ah! Che figata! Questa stessa strada l'avevamo fatta anche col gruppo, per di più in molto wild, però a piedi. Capirai che a piedi in alcune situazioni, in determinate situazioni, è molto più impegnativo rispetto all'andare in bicicletta. Ma come dice il proverbio, hai voluto bicicletta e pedala. Pensa che pensavo, c'è una puttana a Jesolo, che adesso denuncerò per diffamazione ovviamente, che va a dire in giro che io vado in giro, cioè lei non mi conosce minimamente, io non so neanche chi è questa, ma ci arriverò a capire nome e cognome di questa. Mi hanno raccontato più o meno chi è, eccetera, ma io non l'ho mai conosciuta, lei non conosce me, cioè io non so niente di lei, lei non sa niente di me, e va a dire in giro che vado a bighellonare col camper, che parcheggio col camper dove non si può, avranno fatto apposta i parcheggi per i camper, cioè questa è completamente spostata col cervello, cioè vedi uno che parla senza sapere un cazzo. Da quando qua esistono parcheggi per i camper? Esistono le aree sosta per i camper, ma non sono obbligatorie. Se uno vuole va in area sosta, se no parcheggia dove cazzo vuole. È un diamine di veicolo, però io penso alla vita triste di queste persone, perché sembra che gli dia fastidio perché quando esce di casa non è capace di guidare. Sì che gli avranno dato sta cazzo di patente, però nonostante quello non è capace, dice non si vede, quindi non è capace, e niente, gli ce l'ha su con sta roba probabilmente, no? Però io penso, cioè se abitassi in un posto dove, cioè, per lavoro uno mi mette il camion o il furgone, cioè chi mi conosce sa che io sono tutto tranne che sottomesso, però veramente mai andrei a pensarmi di rompere i coglioni a sto povero Cristo, cioè proprio una roba impensabile, cioè già inconsciamente penso, se sto qua poretto che rottura i coglioni guidare quel mezzo, e tutte le rotture i coglioni parcheggiarlo eccetera, in più si trova anche sta troia qua che gli va a svangare ulteriormente. Vabbè, ma dimentichiamo i disagi esistenziali di certi esseri e torniamo a goderci questo bellissimo panorama. Dal vocabolario Singano, una volta c'era lo Zingarelli, adesso c'è il Singano, no? 2021-2022, esseri non è un'offesa, siamo tutti esseri umani. Casomai sarebbe più corretto ad esseri togliere l'aggettivo umani, in quanto umano, umanità, umano, umani significa empatia e collaborazione. No, solo la pipì. Guarda il puntino nel cielo, non so se puoi vedere, dipende da dove ha messo a fuoco un falco o un'aquila. Quante casette, tutte non abbandonate, su tutte le casette estive dappertutto. Sono arrivato, Milies. Assapora un attimo. Ok, voi siete qui, io devo fare quello fucsia, quindi tenere tutto alla destra. Spero no, non dovrei ammazzarmi. Si chiama andare e tornare dal dock. Ok, io mi ricordo le estensioni di Word, dock, e ho andare e tornare per l'estensione di Microsoft Word. Ok, no aspetta, già che siamo qua, andare e tornare dal dock, e dopo mi congiungo tenendo sempre la destra, quindi io devo tenere sempre la destra, sempre il più esterno possibile, anello della Croera, che poi scende giù e arriva a Segusino. Perfetto, ok, proviamo. Che figata l'ostello. Guarda i sassi come quelli de Zoe, magari sono i suoi. Casette tipiche dappertutto. Ah, guarda, altri ancora, no, ma secondo me è lui, perché è il suo stile, soprattutto questa specie di Pinocchio con le orecchie alte,
è il suo stile. Non leggo firme, forse non si firma, adesso non mi ricordo se si firmava, però mi sa che lui è lui. Bubusetete! Qui sì c'hai tanti belli localini, che bella osteria. Pensa Italia che questo è un sentiero europeo, si chiama Sentiero Europei, che fa parte dei 12 sentieri europei a lunga distanza. Guarda, parte dal Mar Nero, da Costanza, ok? E arriva fino a Lisbona, in Portogallo. Che figata! Mare tu mare! È bellissimo sto cartello. Mordono, sbranano, uccidono. Ciao! Sono arrivato a Valpiana, ti tengo tutto lo storico. Sì che sono anche falsi perché non sei proprio piana, arrampega sua. Me lo sono, eccolo lì, scusami, me lo sono goduto io un po' egoisticamente. Aspetta che mi pince sotto. Ogni tanto ci vuole. C'era un falco enorme, mi è passato qua vicino perché era in quest'albero qui, hai capito? Come disse, ma te l'avevo già raccontata, un grande fotografo che aveva visto non mi ricordo che animale in un determinato contesto, stava per fare la foto, per tirar fuori, ha detto no, non voglio distruggere la magia di questo momento. Quindi lui ha appoggiato la macchina fotografica, si è seduto lì e si è guardato questo animale che passava. Probabilmente era anche un animale abbastanza selvatico, quindi questo passaggio era un attimo che non si poteva perdere, perché tu sai che anche quando fai una fotografia lascia perdere il tempo che cerchi, ma già quando la fai la tua anima, il tuo cervello, il tuo corpo, chiamalo come vuoi, si scollega dalla realtà, no? E quindi quell'attimo te lo perdi. Oddio, guarda sto prato pieno di, aspetta, sbassa di sti fioretti, guarda che spettacolo. Aspetta, guarda qua, fermi tutti, le robe che interessano a me, a Fritz, a Singano e a Giacomo. Giacomo, guarda cosa c'è, il falco che l'ho appena visto prima, l'abbiamo appena visto, lo scoiattolo, il ghiro, no, c'è il ghiro, la martora, la donnola, la volpe, la lepre, il riccio, il cervo, il capriolo, mamma mia, no, la vipera, che palle, la lucertola, il colubro che è un altro serpente, il biacco che pare un carbonascio, il tasso, udio, il gatto selvatico, guarda che sembra una lince, e il cinghiale. Madonna, speriamo di incontrarli tutti tranne i serpenti. Valpiana credo sia stato una specie di battuta. Tutto bello, una grandissima cazzata che ho fatto nella speranza ci fosse una malga, è stata quella di non portarmi via niente da mangiare, quindi sì, io adesso sto soffrendo tantissimo un bel paninazzo, hai capito? È molto impegnativa se vieni con una bici normale, sai, se non sei proprio allenato, quindi mi direbbe a dirti te la sconsiglio perché poi abbandoni e torni indietro, no? Ripeto, se non sei allenato, altrimenti con l'e-bike vai tranquillo. La malga, segnato aperto. E di questo ragno enormissimo, ne vogliamo parlare? Che si gratta il culo? Hai visto? Si è grattato il culo! No! Cos'è sta roba bruttissima? Perché è chiuso? Fame. Porco cane, altro che l'acido lattico. Il burro, perché tu sai che se prendi il contenitore, ci metti il latte, inizi a sguatarare così tantissimo, diventa Portogallo-Romania. Ok, sono sulla giusta strada. E ti metti a sguatarare tantissimo. Sguatarare significa shakerare, scuotere, no? E diventa burro. Questo ce l'hanno insegnato a scuola alle elementari, aspetta che non è facile andare con una mano sola. Hanno detto nel caso in cui qualcuno diventasse da grande un burraio, un burrante, no un burrone, no un burraio, glielo insegniamo. No vabbè, pausa, anche perché così guarda ti vedi i microfunghetti, ma che piccoli. Non si vede, comunque erano pecore e asinelli. È importante magari anche partire con una buona colazione, no? Perché Singano a mattina e parte con 2 biscottini e una camomilla. Ma come mai? De mattina a camomilla? Come mai? Sì, perché se devo affrontare il mondo inteso come che altri esseri non umani, tipo quello che abbiamo citato del parcheggio del camper, mi serve a camomilla per stare tranquillo. Questa roba, ok, tipo cane da caccia, uno color Rottweiler, ok, vediamo se li troviamo. Questa roba, che forte! Sempre ripararsi alla pioggia. Cioè, vedi com'è traumatico, ragazzo. Perché c'è malga, ristorante, prodotti, tutto qua, c'è tutte le robe del cibo. Hai capito? Io me l'ho portato via anche i soldini apposta perché ho detto dai che troviamo qualcosa. E loro mi chiudono così.
In ogni caso è andare e tornare, ma si chiama proprio così, ma è bellissimo quando in Veneto scrivono in Veneto, Dio caro, come in Macedonia scrivono in macedone, in Russia scrivono in russo, porca miseria, ogni volta rompa i coglioni a sti veneti, se a nostra lingua, che tra l'altro siamo anche trilingue, perché noi parliamo il veneto, l'italiano e l'inglese, qualche uno il tedesco in zona turistica, comunque lascia stare. Andare e tornare dal lock si riprosegue. Non so da quant'è che sto salendo. Porca miseriazza. Ah, oddio, sono rotto. Vedi, leggi? Queste spazzere sono pozze di abbeveraggio. Fra un po' arrivo sulla luna, accidenti, come su Fast and Furious, solo che loro mi arriva qua macchina, mi arrivo qua Singano bike. Capite ora? Perché ho insistito alle vacche. Ho insistito tanto che volevo... Ah! Pausa. La Singano bike elettrica. Ciao vacche. Cioè... Guarda che posti, col cacchio che ci arrivi in bici, nel senso se non sei iper allenato, ma veramente col cacchio. Diciamo che non c'è stato proprio un cazzo di enduro, almeno per il momento, a parte la parte di Segusino, ma l'abbiamo fatta in salita. Ma che panorami ragazzo, cioè guarda dietro, cioè guarda che roba, guarda in fondo. Bello, no? Ogni tanto la sensazione di vuoto, di niente. Bello. Io... nella vita, così come in questi esempi, sono quello che ha le vertigini, che soffre quando va in alto eccetera, però ci va. Porca troia, come per dire, non so, mi fa male i pomodori e mangio i pomodori. Ciao. Ascolta, il sentiero, quello su e avanti in Drio dal coso, quello che porta a Segusino, è di qua? No. Ho sbagliato strada? Sì. Ah. Torniamo. Vuoi vedere che c'è da andare su di là? Io mi sono scaricato maps.me che funziona offline. Sì, questa, come puoi vedere, non è decisamente una discesa d'enduro, è semplicemente una discesa alla velocità che prendi 200 all'ora e se vai giù per il burrone qua ti ammazzi. Quindi la facciamo in modalità turistica, ringraziando Dio non dobbiamo dimostrare niente a nessuno, questo sempre nella vita, e quindi andiamo avanti. Ah no, anche qua passiamo gli alpeggi, le vacche. Poi le gambe non ce la fanno più ragazzi. Bello, animali al pascolo, ok. Ok Italia, non so se tutto ciò è una figata, ma se c'è il toro ti assicuro che ci sarà da divertirsi. Mi sa che è quello, esatto. Ma sì, va bene, andiamo. Scusate, io vado, fate finta di niente. Sì, però basta salita a pietà, non ce la faccio più. Ok, i signori molto gentili hanno spiegato che non c'era un altro sentiero, quindi hanno detto anche noi volevamo fare l'anello, però cioè non c'era nulla di segnato, nulla di percorribile, quindi sono tornati indietro. Quindi io adesso non lo so perché mi sono fidato. Di nuovo, salve! Check it out, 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 check it out. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Check it out, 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 check it out. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Check it out, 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 check it out. 1. Yeah. Turn that shit up. Turn that shit up. Yeah. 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 Pump it. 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 Ha! Ha! Ha!
Please for me. I love you like Fontana del Mondo. Vai Sigari!